La lepre e la tartaruga C'era una volta una lepre che vantandosi di correre più veloce di chiunque altro prendeva sempre in giro una tartaruga per la sua lentezza finché questa seccata le rispose ma chi credi essere sì d'accordo correrai veloce ma anche tu puoi essere battuta la lepre si mise a ridere battuta nella corsa da chi forse da te non c'è nessuno che possa battermi tanto sono veloce scommetterei qualsiasi cosa vuoi provare tu la tartaruga infastidita da tanta presunzione accettò la sfida fu fissato il percorso e all'alba della mattina dopo si trovarono alla partenza la lepre sbadigliava insonnolita mentre piano piano la tartaruga rassegnata si avviava vista la lentezza dell'avversario la lepre a cui si chiudevano gli occhi dal sonno pensò bene di farsi un pisolino vai pure avanti tranquilla poi in quattro salti tanto ti raggiungo dormì di un sonno agitato finché svegliatasi di soprassalto cercò con gli occhi la tartaruga ma questa era ancora vicina non aveva fatto neanche un terzo del cammino la lepre allora tranquillizzata pensò che aveva tutto il tempo per far colazione e visti dei cavoli in un campo vicino si mise a mangiare con appetito ma a causa del pasto abbondante e per il calore del sole ormai alto si sentiva di nuovo insonnolita diede un'occhiata distratta alla tartaruga che era arrivata a metà del percorso e decise di schiacciare un altro sonnellino prima di raggiungere il traguardo si addormentò sorridendo pensando alla faccia della tartaruga quando l'avrebbe superata e dopo un po' russava felice il sole aveva cominciato la sua discesa verso l'orizzonte e la tartaruga che dal mattino arrancava lenta verso il suo traguardo era arrivata a poco più di un metro dalla fine del percorso fu allora che la lepre si svegliò di colpo spaventata vide la tartaruga lontano lontano e si lanciò di corsa all'inseguimento muovendo veloci le lunghe zampe avanti e indietro affannata con la lingua di fuori la lepre stava per raggiungerla ancora un po' e ce l'avrebbe sicuramente fatta ma l'ultimo balzo non fu sufficiente perché la tartaruga aveva appena passato il segno che avevano posto come traguardo povera lepre stanca e umiliata si accasciò vicino all'avversaria che la guardava sorridendo in silenzio finché si sentì dire chi va piano va sano e va lontano fine della storia